10. Nero pari. Fate il vostro gioco. 10. Nero pari. 11. Nero dispari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 11. Nero dispari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 12. Nero pari. 16. Nero pari. 16. Nero pari. 16. Nero pari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 16. Nero pari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 16. Nero pari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 16. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 29. Nero dispari. Hai vinto. 15. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 16. Nero pari. Fate il vostro gioco. 22. Nero pari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 23. Nero pari. Fate il vostro gioco. 24. Nero pari. Fate il vostro gioco. 24. Nero pari. Fate il vostro gioco. 25. Nero pari. Fate il vostro gioco. 23. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 31. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 8. Nero pari. Fate il vostro gioco. 21. Rosso dispari. Hai vinto. 4. Nero pari. Fate il vostro gioco. 0. Fate il vostro gioco. 17. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 28. Nero pari. Hai vinto. Fate il vostro gioco. 19. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 23. Nero pari. Fate il vostro gioco. 28. Nero pari. Hai vinto. 6. Nero pari. Fate il vostro gioco. 29. Nero dispari. Hai vinto. 30. Nero pari. Fate il vostro gioco. 4. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 5. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 16, rosso pari 24, nero pari Hai vinto! 32, rosso pari 15, nero dispari 29, nero dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 17, nero dispari 36, rosso pari 31, nero dispari 35, nero dispari 7, rosso dispari Fate il vostro gioco 27, rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 34, rosso pari Fate il vostro gioco 25, rosso dispari Hai vinto! 24, nero pari Hai vinto! 20, nero pari Hai vinto! 9, rosso dispari 18, rosso pari 25, rosso dispari Hai vinto! 2, nero pari 5, rosso dispari Fate il vostro gioco 28, nero pari Hai vinto! 5, rosso dispari Fate il vostro gioco 20, nero pari Hai vinto! 7, rosso dispari Fate il vostro gioco 26, nero pari Hai vinto! 25, rosso dispari Hai vinto! 30, rosso pari 30, rosso pari 20, rosso dispari 8, rosso dispari Hai vinto! 5, rosso dispari Fate il vostro gioco 29, nero dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 28, nero pari Hai vinto! 22, nero pari Hai vinto! 28 nero pari Hai vinto 6 nero pari 22 nero pari Hai vinto 3 rosso dispari 24 nero pari Hai vinto Fate il vostro gioco 28 nero pari Hai vinto 1 rosso dispari 1 rosso dispari 16 rosso pari 12 rosso pari 15 nero dispari 23 rosso dispari Hai vinto Fate il vostro gioco 24 nero pari Hai vinto 3 rosso dispari 3 rosso dispari Hai vinto 13 nero dispari 13 nero dispari Fate il vostro gioco 22 nero pari Hai vinto 32 rosso pari 22 nero pari Hai vinto 2 nero pari Fate il vostro gioco 4 nero pari 1 rosso dispari Fate il vostro gioco. 28 nero pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 24 nero pari. Hai vinto! 1. Fate il vostro gioco. 20 nero pari. Hai vinto! 23. Rosso dispari. Hai vinto! 27. Rosso dispari. Hai vinto! 3. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 33. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 31. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 3. Rosso dispari. 18. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 32. Rosso pari. Fate il vostro gioco. 10. Nero pari. Fate il vostro gioco. 23. Rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 13. Rosso dispari. 13. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 7. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. 17. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 25. Rosso dispari. Hai vinto! 13. Rosso dispari. 13. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 35. Nero dispari. 21. Rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 16. Rosso pari. 31. Nero dispari. Fate il vostro gioco. 28. Nero pari. Hai vinto! 9, rosso dispari 18, rosso pari 23, nero dispari 22, nero pari Hai vinto! 15, nero dispari 24, nero pari Hai vinto! 28, nero pari Hai vinto! 24, nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 17, nero dispari Fate il vostro gioco 17, nero dispari Fate il vostro gioco Fate il vostro gioco 18, nero pari 18, nero pari 20, nero pari 30, nero pari Grazie.